Sono l'ingegner Filippo Serafini, direttore dei lavori delle opere di ripascimento strutturale del litorale di Valdo Ligure. Ci troviamo adesso su una delle opere che stiamo realizzando, che è una secca soffolta, e queste strutture in massi avranno lo scopo di proteggere il litorale dall'erosione. Questo perché negli ultimi anni si è verificato un incremento dell'erosione della spiaggia lato nord con accumulo del sedimento lato sud. L'intervento avrà quindi la finalità di andare a proteggere il litorale ed evitare quindi questa erosione. Il progetto nella sua complessità prevede la realizzazione di 2 secche in massi a protezione della costa e poi un pennello alla foce del torrente del Rio Valletta che proteggerà dall'insabbiamento sia Rio Valletta ma soprattutto il torrente Segno e i pontili che sono a sud della cella litorale. Saranno inoltre risistemate le scogliere in massi a protezione del pontile Tirreno Power e alla fine della realizzazione delle opere in massi verrà realizzato un ripascimento strutturale con 15.000 m3 di sabbia da Porto di Cava per poter stabilizzare il litorale e riportarlo nella condizione iniziale.